Ci vuole anche un po' di buona musica per iniziare al meglio le giornate, vero? Allora, oggi è finalmente il giorno di un cantautore bolognese, nato il 19 marzo 1962 nella nostra Bologna. Partecipa a diverse manifestazioni come Cento Fiori con un gruppo chiamato Friends at the Sandy Reef, imponendosi in un concorso a Zola Predosa, dove il primo premio è un viaggio per tutti a Palma di Mallorca, in Spagna. Franz Campi è interprete di teatro canzone con Ciao Signor G, dedicato a Giorgio Gaber, Tutti i gatti vengono al pettine e recentissimo Sono Fred dal Whisky Facile, per ricordare il grande Fred Buscaglione. Ha firmato numerosi testi per la musica pop, tra cui Banane e Lampone per Gianni Morandi e per i più piccoli Sigre TV, L'albero della vita e diversi brani dell'album Il Re dei Re. Conduttore radiofonico ma anche e soprattutto ideatore e conduttore di rassegne dedicate alla musica, alla poesia, al fumetto e alla letteratura. Nel 2004 è uscito il suo secondo album dal titolo Salute i gatti e buonasera. Nel 2007-2008 ha dato vita, insieme al Centro San Domenico di Bologna e al Centro Internazionale della Canzone d'Autore al Festival Lyrics, autori e canzoni che ha visto la partecipazione di artisti del calibro di Angelo Branduardi, Ron, Claudio Lolli, Neffa, Alan Sorrenti, Riccardo Tesi, Niccolò Fabi e tanti altri. Dal 2008 fa parte del Comitato Scientifico del Centro Internazionale della Canzone d'Autore e a cura di Lucio Dalla e Davide Rondoni. Nel 2009 un suo racconto è ospitato nel volume Delitti e Canzoni di Stefano Covili e Fabrizio Canciani.